Allora, buonasera, continuiamo il nostro tutorial e passiamo alla quarta parte di questo tutorial e continueremo a inserire delle tracce e dei loop per far sì che almeno arriviamo a fare 5-6 tracce per poi fare un piccolo mix e vedere cosa aggiungere e cosa non aggiungere. Quindi adesso vedremo di trovare un loop, vediamo come suona. Innanzitutto vi mostrerò come lavorare con i collegamenti dei canali. Quindi adesso vi mostrerò come si collegano dei canali e poterli gestire con un VCA, fader VCA. Quindi selezionare i 3 canali che contengono musica e poi creare un collegamento qui a collega, oppure andare su al mixer, la stessa identica cosa, utilizzo fader VCA volume e qui anziché lasciare link 1 potete aggiungere link strumenti. Fate ok. Adesso avete questo VCA che controlla questi volumi. L'utilità di questo controller, VCA controller, serve a poter gestire quando registrate la voce per abbassare tutti i canali, per far sì che la vostra voce la potete ascoltare bene, quindi registrare una voce che stia leggermente più alta della base musicale, e lo potete gestire con un VCA fader, altrimenti dovete stare ad abbassare tutti i volumi e mantenere la stessa posizione, non è una cosa facile. Invece in questo modo abbasso tutto e ritornano tutti nella posizione. Per poterli spostare e lavorare, vi mostrerò come fare: azionare sospendi e così possiamo settarli. Ecco, ho tolto sospendi e tutto torna a essere gestito con questo canale. Infatti se rialzo, questo era più in alto e torna più in alto. E questo è un modo semplicissimo poi. Quindi, come potete vedere, potete sempre scollegare comunque uno dei canali andando qui sopra e dire niente, e quindi verrà escluso fuori dal controllo VCA Link Instrument. Questa è una cosa utilissima, molto utile, non c'è da aggiungere altro. Passiamo subito a un'importazione di un loop. Metterei una chitarra qui, vediamo. Avete la possibilità di gestire questo suono e selezionare, attendere la riproduzione del progetto anche, quindi allinea i movimenti al progetto e riproduce automaticamente l'elemento selezionato sull'elenco dei risultati. Quindi adesso a questo punto, quando partirà il sequencer, vi farà sentire questa chitarra e bilanciate il volume. Eccolo qui, l'abbiamo trovato. Questo qui può andare bene. Quindi adesso o fate un doppio clic ed è l'unica cosa, e la traccia, eccola qui,
la metterà in fondo, viene messa, la portate sotto e la allineate, diciamo, a questa parte della chitarra, ecco, copiate, e poi naturalmente farla suonare sempre non è il caso in questo, quindi la faremo suonare esattamente prima delle rullate, dopo le rullate, quindi faremo diversi tagli, ecco, vai, questo, ok. Adesso mettiamo in mute questo, uno sì e uno no, ok. Bene, sentiamo. Qui adesso non dovete dimenticare di attendere la riproduzione del progetto, lo dovete disattivare, altrimenti suonerà. Adesso il volume di questo strumento potete notare che è escluso fuori dal collegamento VCA, quindi ecco, non si muove, quindi non va a bilanciarsi con il volume. Quindi adesso se aggiustate questo suono in base ai 3 strumenti e poi vi dirò cosa fare. Ok, adesso sembra bilanciato e a questo punto basta andare su questo triangolino, impostazioni di collegamento, e selezionate link strumenti, e adesso verrà lavorato con questo volume. Ecco, come potete sentire, se io abbasso tutto ascolterete solo la mia voce, che non è inclusa. Questa è l'audio, la mia voce, ecco, e la mia voce sta al di fuori, centrale, quindi adesso questo lo mettiamo centrale o Minisphere, adesso alzo. Allora, a questa parte di chitarra che abbiamo inserito aggiungeremo adesso un effetto, un insert, quindi andiamo su FX VST, modulazione, autopan, mettiamo l'autopan, che è carino, che manda il segnale da sinistra a destra. Lo dovete prendere e trascinare nella parte né qui né sotto, ma nella parte centrale della tastiera, che poi apparirà, oppure lo trascinate qui, uguale. Quando è aperto questo canale insert potete lavorare. Adesso facciamo partire, ascoltate il loop. Mettiamo in loop questo pezzettino, quindi mettiamo in solo questa parte e adesso attiviamo l'autopan, lo regoliamo in base, lo sincronizzate con questo pulsantino, col fattore, come già ho spiegato, lo rallentate. Arrotondate un po' la curva, vediamo come rende.
Ecco, adesso siccome ho messo l'autopanna, ha bisogno di dargli un po' di volume. A questo punto spingete, cliccate su sospendi e lo alzate. Bene, adesso aggiungiamo anche un suono qui, aggiungiamo una chitarra, un riff di chitarra, vediamo, con Omnisphere. Eccolo qui, questo qui, PRS lead guitar. Ok, iniziamo la registrazione. Ascoltiamo. Senza che vi stia a spiegare, ma avete già capito che ho preso una parte di tutto quello che ho suonato e la migliore la sto copiando nelle parti dove non suona quest'altra traccia. Il pan l'ho messo a sinistra, adesso questo lo metterò a destra, vediamo come suona. L'autopanna a questo punto lo togliamo e mettiamo un altro strumento e mettiamo un phaser. Vediamo, sempre sincronizzato. A questo punto non rimane che aggiungere anche Omnisphere a link strumenti
ed eccoci qui. Adesso possiamo col VCA abbassiamo e alziamo al momento che noi abbiamo bisogno di preparare per cantare. Sospendete e potete alzare un po' di più questo. Ho spostato la traccia in modo di avere la sinistra al verso giusto di come io lo sto guardando. Ed eccoci qui che adesso importerò qui sulla schermata il mixer e così vi faccio vedere anche cosa si può fare con stereo in. Qui su visibilità intanto voglio dividere i canali di entrata, di ingresso con quelli di uscita e vedete che si crea uno spazio centrale. Poi posso sempre mettere l'indicatore bridge, quindi sulle tracce audio, qui vedete le tracce audio, selezionando questa parte andate sopra il bridge e fate indicazioni wave e potete vedere anche le forme d'onde. Naturalmente diciamo che la forma d'onda, chiudiamo un attimo il mixer, la forma d'onda corrisponde ecco le tre forme d'onde, le uniche che ci stanno. Questi sono strumenti VST e li lasciamo questo colore, esempio, e magari questi qui li possiamo anche colorare dandogli il colore. E ritroverete poi sul mixer gli stessi colori. Dai, forza, andiamo. Ok, apriamo il mixer, ecco, abbiamo gli stessi colori. Quindi adesso lavoriamo col mixer, così vi renderete conto. Però vi consiglio sempre di scrivere qui sotto la batteria. E riff guitar. Adesso in questo modo potete fare il missaggio direttamente anche dal mixer. Per poter andare avanti basta battere la barra spaziatrice, oppure dovete anche configurare qui sopra anche i pulsanti di trasporto. Eccolo qui, e da qui potete far partire. Potete controllare tutti gli insert che ci stanno, potete controllare tutte le mandate. Ecco, le mandate stanno solo su questi canali e da qui potete lavorare, dare più quantità, meno quantità. Quindi che cos'altro aggiungere con questa lezione? Niente. Per il momento, dopo diventa troppo lungo e diventa dispersivo poter seguire bene il tutorial, quindi nella quinta lezione metteremo altre 2 tracce e poi cominceremo a fare un missaggio cercando di iniziare a equalizzare i suoni traccia per traccia, facendo sì che si possa riuscire ad ascoltare tutte le tracce senza andare a coprirsi l'una sull'altra.
Niente, vi saluto e arrivederci al prossimo tutorial.